Bravo, bravo! Bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! 3-3 2-3 2-3 2-3 2-3 2-3 2-3 2-3 2-3 Bravo, bravo! 2-3 2-3 2-3 1-3 2-3 2-3 2-3 2-3 4-3 1-3 2-3 2-3 1-3 vello per cui e non lo sappiamo vedo le ripore presentate 6 27 28 non è esploito non so non è non so non è è Voi sono purghi. bravo